il metrone il meterbike il metrone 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 c'è una cosa c'è di sport il metrone il metrone il metrone sembrano potenti sembrano giganti dov'è cos'è oltre che il guadino sta bucando bellissimo un altro italicotto un piccolino bello quant'è questa? 60 67 67 67 68 60 61 62 63 64 63 64 è enorme no, pesce pesce, bello bello, bello, bello pesce bello pesce bello pesce no, piccolissimo, piccolissimo guadagniamo? eh, vabbè, come li fai con butti via guadagniamo che livrea, panima metallico che bello bello 60 che bello le cose belle della vita mi ho sponda mi ho sponda ci fanno sognare questi pesci quando sono così forza intuizione c'è un lancio tutto Sì Qua c'è questo esaltato Ancora Saltano Qua c'è la zona? Qua c'è la zona? Qua Portare, portare Cosa è scatenato? Vieni qua Dai Sì Sì baby Bello Bella mangiata Magari è la zona Magari è la zona Non manca il metro Sì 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 Siamo a 79 Manca un centinetro 80 80 Che bello cazzo Vai Vi lascia un bel bambino E va